Ciao a tutti, ciao e buon Sant'Antonio, buona festa di Sant'Antonio e auguri a tutti quelli che si chiama Antoni, Antonio o Antonia e simili e derivati, diciamo. Sant'Antonio, come sappiamo, santo molto venerato dai contadini, dagli allevatori, soprattutto nei secoli passati. Viene festeggiato in vari modi, tra cui quello del falò, che quest'anno viene ripreso, anzi già l'anno scorso in qualche località, adesso viene ripreso anche dopo qualche anno di sospensione, da oratori, da paesi, eccetera. Stasera faremo il falò anche a Duniana, infatti anche quest'anno ho fatto nella nuova poesia, la filastrocca, la businata, pronunciata, scritta fra il 14 e il 16 gennaio, cioè in 2024, per il risotto col falò all'oratorio di Dugnano. Sant'Antonio 2024, ovvero delle tante maschere che calcano il palcoscenico del mondo. Proseguo con l'annuale proposta di una filastrocca o businata, appunto, nel giorno in cui si ricorda Sant'Antonio Abate, conosciuto per tanti motivi e venerato in particolare, specialmente in decenni passati, dagli agricoltori ed allevatori come protettore degli animali domestici. Considerato che trascorse la propria esistenza in ambiente desertico, le bestie con cui ebbe a che fare erano anche quelle feroci, che cercò di ammansire e rendersi amiche. Come negli anni scorsi, la composizione è occasione anche per dire qualcosa sul nostro presente, che ha bisogno della protezione dei santi e del nostro impegno nell'imitarli. Sant'Antonio è raffigurato spesso col maialino, però a volte viene chiamato anche Sant'Antonio del Leone, appunto perché il leone che era nel deserto lo rese, diciamo, mansueto. E parto con questo per la filastrocca di quest'anno. Sant'Antonio del Leon e suonava il campanone se rompù, Sant'Antonio se scondù dentro un teatro e nel 2024. Tra mascul vestie perruque che genelli un badaluc e se incorce il nostro santo che se trova proprio tanto dei soggetti che nasconde la sua faccia vera al mondo, per dare agli altri l'impressione di essere gente sincera e buon, di ascoltarci parere, di discernere farloc dal vero, di da tra chi che lavora senza guardare la misura, ma da dre alla mascherata salta fuori la gran cialata del saminga chi su me che decidi tu scoschi di chi in piena estate o in inverno vuol passare per Padre Eterna. Sant'Antonio e il suo puscel che gli suona il campanello e il dice che domani il Signore e il pedam un vis d'amore e con te le e i besti del paese e qui i foresti e ne diciamo intorno a mo per vecchiare attorno al falò piscinit e grande e vecchi donne e uomini fino al tetto, che all'ombria del campanino fanno andare il luganeghin, che compagna sto risotto fanno da ben, che sia al dente cotto, con la partecipazione d'un bicchiere, ma di quel buon. Bene, buona festa a tutti, buon Sant'Antonio Camò e arrivederci presto. Ciao ciao!